Io non so mai come chiamarti, Pippo Franco, No, Michele, dai, non iniziare. mio zio, mio nonno, mio cugino, che poi quello non l'ho capita, ma perché mio zio, mio Non so. nonno, sono dei ragazzi, Magari sono vecchio per noi quello. siamo boomer, siamo dei boomer adesso. Three, two, one. Tu sei sempre stato un incubo, che poi tu parti da attaccante esterno, giusto? Sì, in quel tempo lì facevo come trequartista. Ala, però venendo dentro e diventando come... Poi con l'età quando si va avanti ti spostano sempre più Bravo, perché indietro, pensano che non c'è la velocità. che poi Purtroppo. tu sei un talento incredibile, cioè, da sempre, da sempre. Poi guardandoti da fuori, e poi diciamo fai trasparire che sembra un ragazzo. E questo è Grazie, per mi fa me, piacere. cioè io da fuori ci siamo visti poche volte, abbiamo giocato tante volte contro, tante volte è stata dura, però fai sempre apparire insomma questo tuo modo di bravo ragazzo, e poi sei tanto nel tuo modo di fare sei un po' come me quando giocavo, molto silenzioso, però i fatti quando li tiri fuori solo i fatti, diciamo, stai sempre facendo bene. Poi anche quando sei arrivato qua adesso, come tanti che arrivano dicono lo so, però invece non ti dava mai il mister, eh? No. Ancora ce n'hai da dare, ancora ce n'hai. Spero, vediamo. Ma io ho visto che tu hai giocato in Brasile, possibile? Ho fatto una pratica di 4 mesi, sì, perché quando avevo 13 anni il mio club armeno aveva fatto un contratto con San Paolo e dovevano cambiarci calciatori. Dall'Armenia dovevano andare ragazzini di 13-14 anni per 6 mesi e di Brasile dovevano andare ragazzini di 17-18 anni per la prima squadra e cambiarsi così ogni anno. Invece siamo andati a fare quella prova, quella pratica lì, e dopo 6 mesi sono tornato in Armenia. Sei tornato lì, ho visto che hai vinto un sacco di campionati lì, campionati, coppe. In Armenia sì. E Tanti. poi dopo? E poi dopo a 20 anni sono andato in Ucraina, Metalurg Donetsk. Sì. Ho fatto un anno e dopo un anno c'era Shakhtar che mi voleva, l'allenatore Lucescu. Che è lì che sei esploso, giusto? Sì, Anche a perché livello vedevano di europeo. più, perché avevamo giocato anche la Champions e avevamo una squadra veramente fortissima. Lucesco ci hai avuto. Sì. Com'è lui? Ma mi ha Bravissimo. sempre affascinato. Cioè, No, bravissimo. È stato come allenatore posso dire solo delle belle cose, perché veramente gli allenamenti, il suo comportamento ai confronti dei calciatori, tutto è stato veramente... ma come lavora lui tanto con la palla? Perché comunque le squadre di Lucescu giocano Sì, però bene. avevamo 2 preparatori fisici che erano italiani, Ah, e ok, allora quindi facevamo tante corse, ostacoli, tutto quello. lo stile italiano c'è sempre, però mi ha affascinato tanto. E poi tu ci hai avuto Mu Dopo da lì sono andato a Dortmund, a Dortmund pure, 3 anni, il muro 2 giallo. anni con Klopp, sì, e un anno con Tuchel. Ci ha avuto un sacco di allenatori forti, eh. Sì, ho avuto quasi tutti. Klopp com'è? È bravissimo, è un psicologo che ti dà tanta fiducia, che crede in te, ti dà la libertà, fai quello che vuoi. Era veramente molto bravo. Ma è uno, cioè, da fuori, io non lo conosco, insomma, ci ho sempre giocato contro, lo vedo da fuori, è uno che comunque motiva, cioè da fuori Sì. è un allenatore che ti gasa, no? Perché comunque ha le sue No, risultanze, per le lui sue cose. lo dai la vita, Sì, per lui dai la vita. Anche un giorno facevamo un allenamento e lui mi disse: guarda, se fai 4 gol, dovevamo fare un esercizio diciamo, di tiri in porta, e mi ha detto: guarda, se fai 7 gol ti do 50 euro, se non fai me la dai te. Va bene. Alla fine dell'allenamento avevo fatto 5 gol e dopo l'allenamento dovevo portarlo a 50 euro. E ero molto triste, perché lo sai, dare soldi non è facile. E dopo 2 giorni dovevamo giocare contro Francoforte, Eintracht Francoforte, e avevamo vinto la partita 2-1, avevo segnato 2 gol, e dopo la partita viene a abbracciarmi e lo dico
Me l'hai dai i miei 50 euro? Mi ridai Me l'hai indietro. ridato? No, infatti, è un grande, però si vede, si vede. E poi tu hai girato cioè, tutti i campionati praticamente. Ti manca lo Quasi, spagnolo, tranne giusto? il francese e spagnolo. Però, Quelle dei top 5. i top 5, sì. E la differenza tra tutti? Cioè le differenze più grandi, poi il calcio è calcio, però... Sì, però guarda, tranne che ho giocato nei 3 campionati che sono diversi, ma anche dal momento che ho iniziato a giocare fino adesso è cambiato anche il calcio. Certo, Per quello, per dirti che quando giocavo io in Germania era facile, no, non era facile. Da tutte le parti ho avuto difficoltà e anche era diverso. Diciamo in Inghilterra, anche hai giocato te, è più fisico, più individuale, la velocità. In Germania per me è stato più la disciplina, un po' di tattica, però c'era anche la libertà e in quel tempo lì non c'erano calciatori velocissimi. Invece adesso in ogni squadra sono tutti c'hai veloci. Usain Bolt che corrono da destra, da sinistra, o Adesso- magari sono io che ho 35 anni e Anche quello, non però, riesco. però te la cavi ancora bene, te la cavi ancora bene. Invece la differenza di vita, perché tu Dortmund, io c'è avuto un momento che dovevo andare a Dortmund dall'Inter, c'è stato quando c'era Klopp tra l'altro. Che anno era? 2013 forse, io con gli Sì, anni era faccio l'anno un che disastro. sono appena arrivato io lì. Mi sembra che era quell'anno lì. E ero andato a vedere, sai, vai a vedere la città com'è. Dortmund mi sa che non è bellissima come città. Tu vivevi lì? Sì, non È in centro, industriale? sì, bravo, e diciamo 80% dai cittadini lì sono più anziani che giovani, perché i giovani andavano a lavorare e studiare a Colonia e anche a Düsseldorf, per quello non mi sentivo veramente bene e magari ero anche da solo e mi sembrava una città, diciamo, morta. Certo. Però il calcio lì, quel È la vita, muro giallo, è lo la vita. stadio è la vita Che per poi ho loro. visto, non so se l'hanno fatto dopo o prima ci fossi tu, hanno una struttura di allenamento con dei quadrati che si aprono, esce un pallone. Sì. Ma quello È è il football now. quello Si chiama football now. è È una cosa un'avanguardia. pazzesca. Ma tu sì. hai fatto Ho allenamenti fatto, lì? sì, allenamenti anche quando ero infortunato, facevo ogni tanto, Cioè- però è più per i giovani, Sì. per imparare, per migliorare, che per i Cioè, calciatori tu entri della prima dentro questo squadra. cubo e ti esce il pallone a caso da dove? Sì, indipendentemente dal livello, perché c'è livello facile, medio, difficile e anche ci sono livelli se vuoi ricevere la palla da terra o alto, Ma è bellissimo. ma ti spara. Ti spara, lo spara E palloni. invece quando ricevi la palla, se accende un quadrato dove devi giocare la devi palla, andare lì. sì. No, è una cosa molto interessante. Tipo un videogioco, entri dentro Sì, un sì, videogioco. come PlayStation. Ma loro sono all'avanguardia. E invece a livello di vita, dove ti sei trovato meglio? Secondo me in Milano. Italia. Milano, in Sì, Italia a per forza, Roma, vai. anche a Milano. A Roma si mangia bene, a Roma. Ma anche a Milano si mangia Ma bene. Milano è internazionale, a Roma è Sì. più radicata nelle tradizioni, sai, la Ma- pasta. Ma anche il tempo lì era meglio, secondo Esiste. me. Vabbè, però guarda che tu sei Più arrivato. sole. Sì, però tu sei arrivato. Io quando sono arrivato a Milano era ancora quel momento in cui l'inverno era inverno, nebbia. Io 2011 sono arrivato, quindi nebbia, nebbioni. E adesso gli ultimi anni dai un po' meglio, un po' meglio. E invece tu hai fatto Londra con l'Arsenal, Manchester, Manchester, 1 anno e mezzo, dopo da lì sono andato a Arsenal. Ed e Arsenal mi dicevi Arsenal ti sei trovato male. Non è che mi sono trovato malissimo, perché mi voleva Wenger. Che poi ti hanno fatto a cambio Cambiare con Nino. Nino, sì, bravo. Lui è andato a Manchester, io sono venuto a Arsenal e Wenger che mi voleva. Ah, Però dopo 6 mesi l'hanno licenziato e è arrivato una Emery dove provava di adattarsi all'inizio per il calcio inglese e dopo quello l'Inter è casa tua, è sì, vero. e cambiava sempre. Speriamo che rimani per Sì, casa sì, tua per tanti anni. Dai. Spero. E poi finì anche la carriera qui, è bellissima finire la carriera all'Inter. Mi rimane solo 2 anni di contratto, sì, ma- vediamo se anche riesco a finire quei 2 anni. No, ce la fai, ma sei quello che ha fatto più Vediamo, minuti di tutti. Oh. Sì, però.
sono usciti un sacco di No, meme del mister che dico non dico il mister sempre, non ti toglie neanche... no, dico sempre che finché posso devo giocare, perché Sì. dopo quando ti smetti, secondo Ma è la me... mia fine. Bravo. No, non la tua fine, però per non avere rimpianti, Sì. perché non ho giocato, perché ho fatto pochi minuti, per quello è meglio di giocare il più possibile Sì, adesso. ma finché Ma non ti fai... manca il calcio adesso? Allora, mi manca tanto, che poi quello che ha detto anche altri ragazzi, lo spogliatoio. Cioè io ero anche uno che dentro lo spogliatoio e i scherzi, la battuta, anche con i giovani. Quello ho con- sentito, sì. Sì, Mi t'hanno hanno raccontato. raccontato. Sì, lo tenevo un po' vivo, dai, insieme ad altri. Poi gli ultimi anni abbiamo creato anche un bel gruppo, no? Che poi sono i ragazzi che hai incontrato te adesso, Sì, che hai sì. trovato, Bare, Basto, Dima, insomma. Quanti anni hai fatto qua? Io ho fatto 11 anni con l'intermezzo di Samp, ho fatto 4 mesi alla Samp, che purtroppo non sono andati bene, e 4 mesi in Inghilterra. Lì invece mi sono trovato molto bene. Inghilterra, Ho avuto tantissimi compagni sì, nel sì, spogliatoio. sì. Cioè, beh, Magari cambiavano ogni 6 mesi, però tu sei io rimasto tanti, l'unico. ma sai che tante volte tornando indietro guardo mi compaiono le storie su Instagram di qualche mio vecchio Forlani, io ho giocato con Forlani, sì, e ogni tanto mi viene, neanche ci ripenso perché no, ne ho passati tantissimi, allenatori, compagni, però è bello, cioè, quello che mi manca di più è lo spogliatoio, perché è quello che crea i rapporti, poi anche, cioè io ogni tanto, visto mi vedi qua, vengo qua a salutarvi, e quando ritrovo i miei compagni è come se non fossi mai andato via, no? C'è quel legame che è un'amicizia diversa, no? Rispetto all'amicizia Sì, che una sì, fuori, però quello lì è quello che ti mancherà più di tutto, più della partita, più degli allenamenti, no? Non so I quando si ritiri. fatica io, ma dei ritiri, però quello lì è quello che ti mancherà. Infatti finché c'hai entusiasmo vai, ma vai dritto, 40, 45, No, 50 sì, anni. sì, quello sì, finché Tu puoi posso battere il devo record del giocatore, quindi è il giocatore giapponese a 50, no. non mi ricordo come si chiama. No, E invece qua ti trovi bene con i ragazzi? molto bene, sì, molto Ti bene. vogliono bene? Ti vogliono Secondo me tanto sì, bene? non so. Sì, no, ma ti vogliono tanto bene, te lo dico io perché poi quando ne parlo con loro parlano tutti bene di te. Grazie. E No, anche i mi fa veramente tifosi. piacere qua. Dal primo giorno mi sentivo, diciamo, in un posto dove magari non è stato nuovo per me. Mi sembra che nell'altra vita sono già stato qua con le stesse compagni, con la stessa tifoseria, lo stesso stadio, tutto. E ero anche un po' colpito in senso che come mai, sai? Però adesso, essendo qua Beh, infatti un anno vedi e tutti mezzo, i commenti dei ragazzi. Appena fai qualcosa ti commentano subito i ragazzi. però purtroppo l'ultima volta che ho fatto qualcosa era contro Milan. Però ti dico, lo diciamo a bassa voce, tutti quelli che hanno fatto il podcast entro 2 o 3 partite un gol lo fanno, quindi se Sì? fai gol le prossime Va partite ti bene. ricordi di me. La dedico a E te. mi La ringrazi, dedico a te. e mi ringrazierai, e mi ringrazierai. E lo spogliatoio dove ti sei trovato bene, togliamo questo dell'Inter perché ti trovi bene, lo sappiamo, un altro spogliatoio dove dici, guarda, c'era un bel gruppo, c'era una bella atmosfera. Posso dire da tutte le parti mi sono trovato bene nel spogliatoio, nel senso che abbiamo avuto una bella squadra, l'ambiente attorno alla squadra, nella squadra, però anche se sono state difficoltà, in senso che questo anno ci troviamo molto bene perché stiamo vincendo quasi tutte le Certo. partite e quando vinci nel spogliatoio tutto Tutto più cambia, facile. sì, però quando perdi lì iniziano le chiacchiere tra i calciatori, non so, un po' di negatività, tutto questo. Però in senso, lasciando questa a parte, come compagni, come squadra, da tutte le parti siamo stati bravi. Che poi tu, cambiando tanti paesi, anche con la lingua, cioè te quante lingue parli? Tedesco? 5. Tedesco, No, inglese? per parlare puro la lingua, 5. Armeno, russo, inglese, francese, italiano. Tedesco mi sono scordato perché Però era una lingua molto difficile, Difficile. sì, però ho imparato dopo un anno e mezzo, 2 anni. Il terzo anno parlavo benissimo, capivo tutto, però dopo quando sono andato via... con Ciala come parli tedesco?
Inglese, no. Però quando parla lui mi viene in mente Cioè, sì, la dopo lingua. una volta che ce l'hai, secondo me appena la riparli riesci a Sì, tirarlo sì. fuori. Quando abbiamo c'ho qualche compagno che parlano tedesco e quando parlano mi ricordo tutto. Questa è una fortuna, Sì. Però capire è sempre più facile che poi che poi parlare, sì. che puoi parlare, sì. Che ti volevo dire un'altra cosa che ci ho pensato prima. Mi hai detto c'è avuto Wenger. Sì, E com'è lui? è molto intelligente, molto bravo come persona. Ho fatto 6 mesi, abbiamo avuto Cioè, lui è un buone partite, anche allenatore brutte, storico. però mai ha dato la colpa a qualcuno, mai ha fatto un colpevole dicendo che è la colpa tua che abbiamo preso questo gol o abbiamo perso, mai, è stato sempre gentile ai confronti dei calciatori e anche ai confronti dei operai che lavoravano in club. E quello che avevo capito io, lui sempre cercava dei calciatori bravi, non solo come calciatore, però anche come persona. Perché per lui era intelligente. molto importante, sì, di non rovinare l'ambiente, I rapporti sì, personali, umani, diciamo, in club, rispetto sì. al calciatore. Bravo, sì. Lì chi c'era di giocatori forti che dici... Ho avuto Aubameyang, Ah. Lacazette, sì, Tutti giocatori di grande è talento. fortissimo. Dietro chi c'era? Chi giocava centrali? Avevamo Koscielny, Koscielny. francese, sì. Dopo avevamo Papastatopoulos, Ah, sì, Socrates, sì, io a sì, Genova l'ho conosciuto. Rob Holding, Callum Chambers. Dopo Terzini c'era Nacho Monreal, Bellerin, Maitland Niles. E io, sì, quando ci abbiamo giocato io c'era il Nigno, mamma mia, non lo prendevo neanche neanche a sparare, gli andava a 2000 in quel momento lì. Mamma mia, il Nigno, che forte. Ehi, amico. I campioni sono così. I campioni sono così. E tu sei stato capitano da giovanissimo, giusto? Sono stato capitano, diciamo, qualche partita a Metalurg Donetsk perché non volevano lasciare andare a Shakhtar e così mi hanno Ci hanno dato la provato in tutti i fascia, modi, sì, ci hanno però sono provato. andato. E anche per qualche motivo sono stato una partita il capitano a Roma contro la Salernitana perché tutti i capitani Poi erano in fuori. Armenia? Sì. E poi in Armenia, sì, Armenia tanti in anni. nazionale, da 2015 se non mi sbaglio, 15 o 16. Bella esperienza? Bellissima, sì, c'hai tanta responsabilità, però non sono uno che si spaventa oppure nasconde dalla responsabilità, prendo sempre la responsabilità, sono responsabile delle cose che sto facendo e anche delle cose che non riesco a fare perché è una cosa che, scusami però se c'hai le palle la fai, altrimenti no, è meglio di non fare. Te da fuori mi dà l'idea, vedendoti giocare, parlando, no, anche ora, che sei una persona, un giocatore che difficilmente va in difficoltà, non so come dirti, cioè che difficilmente si fa trascinare dai momenti della partita. Magari non momenti... faccio vedere. Però sei molto bravo a non farlo vedere allora. Però no, non lo fai vedere tanto, cioè è come se tu sei proprio conscio di quello che puoi fare, o sbaglio? No, le difficoltà lo avrai sempre. Assolutamente. Sì, anche vincendo, anche perdendo, però devi essere sempre concentrato per non mollare, perché la partita dura 90 minuti, magari 10 minuti sei in difficoltà e dopo 10 minuti cambia, non so, il risultato, stai vincendo e lì devi essere sempre sveglio e pronto a aiutare i tuoi compagni. E anche io ogni tanto siamo in difficoltà, però sto provando di essere concentrato anche in partita per non mollare, perché quando molli dopo è difficile rientrare in partita. Sì, quello è vero, cioè quando vai in partita ti capitano E dei magari non momenti sono negativi. uno che urla tanto in campo o anche nel spogliatoio, però con i miei, diciamo, con la corsa, con la voglia, con un'azione provo di far vedere ai miei compagni che dai, dobbiamo andare, dobbiamo fare il massimo e continuare. E invece Lauti che capitano è? No, in un'intervista ho detto che anche senza la fascia del capitano lui è un trascinatore, nel senso che sta giocando a un posto dove ti fa trascinare la squadra, che sta segnando tantissimo, un sacco di gol
è molto importante, fondamentale per questa Inter e lui sta mostrando. Sta maturando tanto, Sì, non è maturato non è tanto. non è una questione di se c'ha la fascia o no, è una questione come ti comporti sul campo, Sì. perché anche un leader senza quella fascia può farti vedere che guarda io sono qua, non mi importa se sono il capitano o no, diciamo Barella che è il secondo, però anche senza quello ti fa delle cose sul campo che ti lascia la bocca aperta. Voi ce l'avete tanti poi, secondo me, di capitani dentro spogliatoio, perché comunque c'è giocatori di esperienza. Tutti 25. Tutti, Tutti. ma si vede, No, sai ma che quello è fuori importante, un quello è fondamentale. importante perché quando giochi inizi con 11 calciatori e magari in quel giorno lì ci sono uno o due che non si sentono bene, nel senso che non Sì, riescono capita. a fare le cose che possono fare, però capendo che hanno i suoi compagni attorno di loro sono tranquilli, nel senso che se non faccio io farò il mio amico o Vi il mio aiutate, compagno. vi aiutate a vicenda. Ma invece, non per affrettare i tempi, anzi spero che giocherai ancora tantissimi anni, ma per il post carriera hai già pensato, stai già pensando, senza ansia, non ti faccio venire ansia, tanti tranquillo. pensieri, no, c'ho tanti pensieri, però onestamente penso che sarò difficilmente in calcio, non voglio essere in calcio, magari fare un'altra cosa, ci sono tante cose da imparare in vita e voglio anche la prima cosa di passare più tempo possibile con la mia famiglia, con i miei amici e anche dopo imparare delle cose che mi serviranno durante la vita, in senso che ho obiettivi che, diciamo, cucinare, provare, imparare a cucinare, magari... Io sono bravissimo a cucinare. Sì? No, io, guarda, Mi aiuterai? a mia moglie la faccio sta bene, Ah, faccio sì? ogni giorno la spesa, piatti diversi. No, le spese faccio anche io, però cucinare... So cucinare, però non così bene. Tipo metti spaghetti Spaghetti. precotti dentro, che si spappolano tutti. Neanche metto Il sole. ketchup. Vabbè, ma tu hai fatto l'università, possibile? Sì, Ho letto sì, qualcosa? sì, ho fatto il... Tu come sei si chiama? sei Football un piccolo management. genio. Sì, il football management. E anche quella era la prima, e c'ho anche il secondo che ho fatto l'economia. Hai finite? Tutti e due. Mamma mia, Sì. complimenti, ma è Giocando a difficilissimo. calcio, sì. È difficilissimo. Mi hanno aiutato un po', però ho fatto comunque. Ma dove l'hai fatto? In Armenia. Tutti e due in Tutti Armenia? e due, sì. Sei laureato, Sono doppia laureato, laurea. sì, ho fatto anche il militare, ho Tutto, hai fatto tutto, hai fatto tutto. Quanti anni c'hai? C'hai 80 anni? No, 35. Con il passaporto c'ho 35. Il tempo dove l'hai trovata? Però poi hai giocato sempre in squadre top, quindi giocavi sempre. Complimenti. Ho iniziato a giocare diciamo in Ucraina da 2010, già da 14 Hai anni iniziato che a sono... giocare, ma poi in campo europeo, quindi giocavi ogni 3 giorni, cioè giochi ogni 3 giorni. Sì, da quando ero a Shakhtar, da nazionale. 2011, sì, che facevo Champions, il campionato, anche la nazionale. In nazionale ho iniziato da 2007, quando avevo 18 anni, 17. Medaglie ho fatto con la squadra nazionale, però per dire il vero calcio ho iniziato da 2010, quando ero a Shakhtar. E tu hai fatto sempre comunque attaccante. Seconda punta, trequartista. Trequartista, sì, mi in ricordo nazionale quando- ogni tanto mi facevano giocare come play, però non è il ruolo mio, nel senso che adesso sto giocando Tra come 2 anni torni vai ancora difensore più indietro. centrale, sì. Io mi sono fermato, se no facevo il portiere. Ah, sì? La punta Ma anche l'ho tu hai fatta. iniziato come attaccante? Io al numero 10, Punta. io ero numero 10 e capitano nei giovanili. Oh. Grandissima qualità, una qualità incredibile. Mandava in porta tutti. Dopo ho fatto il trequartista, poi il centrocampista e poi fortunatamente Fortunatamente o sfortunatamente? No, fortunatamente, perché se no non ero qui, facevo un altro tipo di lavoro al 100%. Un allenatore, un anno mancava un difensore centrale a Perugia, mi ha detto ora vai un attimo dietro finché non troviamo qualcuno, no? Ha messo Fino dietro, adesso non ho dopo- trovato nessuno. ancora stanno cercando. E poi dopo negli anni sono rimasto lì e poi ho giocato a 3, a 4. A 3 facevo più fatica. Centrale per me era il ruolo mio perfetto a 3.
a 4 pure, se sei organizzato bene, ma io diciamo come hai detto te, ho passato il calcio dove la parte tattica e di intelligenza era molto importante e meno la parte fisica. Dopo, cioè adesso se non vai sopra i 32 km orari, Non puoi non puoi giocare, giocare, sì, nel calcio è moderno vero. non puoi giocare. No, la velocità si è alzata molto. Vanno tutti a 2000. 200. Ieri ho visto un pezzo di Mbappé, mamma mia, devi sparargli per prenderlo, sono tutti così Sì, adesso. no, è molto difficile. E invece che ti volevo dire un'altra cosa che adesso non mi ricordo, abbiamo parlato di allenatori, il mister com'è? È bravo, bravissimo. Ti Mi piace? piace molto, sì. Fa delle scherzi, Sì, sì. però è anche serio, lo sa quando fare i scherzi e quando essere serio. E ti motiva veramente molto bene. Ti sei trovato subito bene con lui? Sì, subito molto Non ti leva bene. mai? Ti dai neanche il permesso di andare in bagno un altro po'? Dici, scusa, mi sta... Però non posso fare niente. Cioè, c'hai avuto tanti allenatori, quindi c'hai anche metodi di confronto, no? tra diversi allenatori che sono Sì, importanti. ognuno è diverso, non posso paragonare uno No, all'altro. sono d'accordo Come su ti ho detto questo. prima, che ognuno è speciale, nel senso che ognuno ha il modo suo a lavorare, comportarsi con i calciatori, non so, fare l'allenamento, tutto questo, e per quello posso dire solo che sono stato fortunato di lavorare con tutti questi allenatori. E invece secondo te la qualità più importante che ha l'Inter in questo momento? Cioè l'Inter è l'Inter perché al di là dei Sì, giocatori, secondo me, della qualità dei giocatori. a parte che siamo molto bravi nel spogliatoio, nel senso che c'è un gruppo incredibile, che siamo molto bravi, la connessione è che ci troviamo molto bene uno con l'altro, nel senso che sul campo ci capiamo con sguardo. Già lo so che vuole fare il mio compagno, diciamo Bare, Ciala, Asla, Fratelli. Infatti gli hai messo una Classe. palla con il Genoa Sì. di sinistro poi, di sinistro. Vedi? C'è un sacco di qualità. No, nel senso che già capisci che cosa vuole il tuo compagno e lo stai solo, diciamo, seguendo. Già sai che cosa farà il prossimo passo, già sai che cosa vuole fare, dove la palla arriverà, dove si aprirà. Secondo me quella è la forza che abbiamo. E invece dicevi, parliamo un po' del post, no? Quello che non rimane nel calcio, anche se secondo me un giocatore come te che ha avuto tanta esperienza con tanti allenatori, che parla tante lingue, perché quello è una cosa fondamentale. Cioè io adesso sto studiando In inglese, calcio sicuramente, è fondamentale perché puoi parlare con tutti, Sì, a quando tutti vai i livelli. in un posto nuovo c'è la cultura, la lingua, i compagni, la città che devi adattarti. È una cosa molto importante. Si inizia a imparare la lingua, dopo ti viene più facile le cose comunicando con i tuoi calciatori, non so, compagni o in città, andando in giro per fare le spese, ristoranti, tutto questo ti aiuta. Però trovi ogni tanto i calciatori che non vogliono imparare la lingua, non vogliono imparare la cultura di quel paese, Certo. di quella città, e dopo iniziano a avere problemi Vanno in difficoltà. e iniziano a lamentarsi. Però sì, tu inizi a lavorare su di te, secondo me non avrai mai problemi. Ma tu quando smetterai tra 20-30 anni, dove vivi? Dove andrai a vivere? Già pensato? Per il momento sto pensando di vivere a Milano, però ho sempre detto dipende dal mio figlio se vorrà giocare a calcio o no, se vorrà un bimbo giocare di 4 anni. Come io. Un bimbo e una bimba, sì, di 4 8 mesi. C'avai da fare allora. Sì, per quello ho detto sì, se lui vorrà giocare a calcio rimaniamo qua a Milano e inizierà a fare. Dopo con il tempo vedremo se si riuscirà a essere professionale, Sì. giocare, o altrimenti torniamo in Armenia. Il magari. prossimo anno puoi iniziare, giusto? Il mio È già iniziato a 5 anni. casa. Te fai Ho triplo, fatto già l'allenamento, fai triplo, adesso andando torni a sì, casa, fai l'altro. devo allenarmi anche con lui. Ma a casa che fai? Tue passioni extra calcio quali sono? Guardare i film, guardare calcio In che di lingua? nuovo. In che lingua li guardi? Inglese e italiano dipende, perché anche fino adesso sto imparando l'italiano, non è che sono Parli bene, sono però, dai. eccellente di parlare, però mi piace imparare Parli meglio delle di cose. molti italiani.
Grazie, soprattutto però, di quelli che c'è in però squadra. c'è sempre qualcuno. spazio a imparare. No, è vero che ho compagni che ogni tanto parlano però non li capisco, perché non parlano italiano. Hanno un dialetto non so da dove. Sì, è E difficilissimo. faccio fatica. È difficilissimo. Ma ho letto da qualche parte che giochi a scacchi? C'è la passione per gli scacchi? Sì, mi piace giocare a scacchi, ti dà la possibilità di pensare, di capire come muoverti, dove andare, non so, il prossimo mosso, tutto questo. Ma te sei un genio, non sei un calciatore. Tu puoi No. fare tutto, Puoi fare Tutto non posso fare. qualsiasi cosa puoi fare. Ma ti piace anche giocare a te? Scacchi, No, io no. A dama sì, a scacchi io non ho mai imparato, non ci ho mai messo mano in niente. Io in verità le mie passioni sono il cucinare, che mi piace tanto. Infatti seguo tutti i blogger, tutti insomma i chef, mi piace anche provare ristoranti cose, di sì. qualità. A Milano ce ne sono tanti, poi se vuoi mangiare bene a pieno. E poi diciamo che il tempo libero quando ce l'avevo lo usavo per recuperare, perché non so se ti hanno detto, Sì, ma sì, io sì. faticavo, cioè Gli infortuni, sì. nei ritiri per me era un incubo, io ne ho una fatica fisica incredibile, non sono un giocatore che tipo Perché cioè, sei alto, sì. mamma mia, per me il ritiro era un È incubo, difficile. ci mettevo tanto tempo a trovare la forma e appena stavo fermo qualche settimana andavo in tilt, dovevo fare ogni volta che stavo fermo un ritiro nuovo per me, era che fatica. Ma adesso, come c'hai tanto tempo libero? Adesso guarda, che cosa- faccio inglese tutti i giorni, da 1 anno e mezzo ormai, perché come dicevo, cioè, le lingue sono fondamentali, cioè, in questo mondo qua se non sai almeno l'inglese fai fatica. Ma quando sei andato in Inghilterra, a Hull City, lì già sapevi... Zero, io zero. E poi lì c'avevo tanti scozzesi, che per me era un'altra, È un cioè una viaggio, lingua sì. che non era Non neanche è inglese, è per un altro me. inglese, Mi sì. parlavano e ho detto, oddio, mo che ha detto questo? E poi dopo, anche lì facevo il corso in inglese, ma lì parlavo tutti i giorni, cioè provavo e alla fine, dopo a 3 mesi già più o meno parlavo, mi facevo capire e capivo cosa dicevano. Al tempo che iniziavi a parlare, Dopo già sei tornato. sono tornato e dopo niente, non l'ho più praticata e adesso ho ripreso con una maestra tutti i giorni, faccio inglese e poi io ho una struttura da Assisi, ho un hotel, quindi sto lì, gestisco un po' l'hotel. Bravo. E poi adesso ecco intervisto voi ogni tanto, lavoro per l'Inter, fa faccio un bene. po' di cose, cioè, mi tengo un po' impegnato. Avevo pensato pure di fare l'allenatore, però è un impegno che al momento è troppo grande. Cioè lì come dici te, cioè, devi avere passione, devi ricominciare a fare la vita di prima. E quindi per quello ti chiedevo. Oppure magari se non vuoi essere a casa, fai l'allenatore Oppure per... quello, o se c'hai dei grandi problemi a casa, Sì. dici, no, Inizia a fare subito, appena smetti con i li fai ritiri, subito. con gli allenamenti. Però- con i- No, quello le ancora non sono partite. pronto. Però a te ti piacerebbe farlo o no? Allenatore? Sì. No. Non Perché ti ci già vedi? essendo calciatore, già passi tanto tempo al centro sportivo, ai ritiri, non so, allo stadio. Essendo allenatore è ancora più peggio perché devi analizzare l'allenamento, chi far giocare, come parlare dopo con il calciatore per dire che guarda questa partita non inizierai, però la prossima magari vediamo. Dopo analizzare l'avversario, no, è un sacco di... Tu più direttore ti vedrai, sai? Sì? Perché c'hai una bella Parlerò dialettica. con Piero per andare Senti per Piero dire che guarda dopo 2 ti metti anni dietro di lui. Sì. Direttore io ti vedrei bene. Allenatore non lo so, Vediamo. lì devi essere proprio appassionatissionatissimo. Però No, mi piace perché poi- dare consigli, però quello essere si allenatore, vede, no. è per quello ti dico questo, perché si vede che c'hai anche una bella dialettica, nel senso ti esprimi, No, però ti direttore esprimi magari, bene. penserò. Direttore, pensaci. Sì, perché poi quando smetti dopo, cioè, sei giovane e la vita è lunga, dici sì, giustamente la famiglia e i figli, che è la Sì, scelta sì. che ho fatto anche io, però comunque dopo è Dopo è sì, lunga. qualche mese o qualche anni già ti stanchi e vuoi Sì. tornare. Sì, perché cioè, passi da 100 a quasi 0 e quindi il riadattamento non è cioè è come se finisci una parte della tua vita ma e rinasci di nuovo. Sì. Però te Vediamo. comunque sei laureato tutto Vediamo. quanto, magari è una cosa che ti può piacere. Vediamo. Grazie Miki, mi ha fatto Grazie a tanto te. piacere, sei una bella persona, un grande calciatore e ti auguro di stare qui il più possibile e di togliere tante soddisfazioni per tanto tempo. Grazie Andrea, Grazie, grazie Miki. per questo discorso. Grazie. 3, 2, 1.
Carina, eh? Bellissimo. Sei Mi è bravo. piaciuto. Sei bravo a parlare. Oh.